Ciao a tutti. Lo scorso video, che riguardava l'upgrade dei pick-up della Gibson SG dagli originali 490T ed R ai secondo me più performanti Bass Bugger Pro e la sostituzione dell'elettronica sul circuito stampato con un cablaggio in aria, CTS Orange Drop e Treble Bleed, ci siamo lasciati con la promessa che avrei realizzato una guida sul setup completo della SG, utilizzando quelli che sono i dati di fabbrica e risolvendo due problemi tipici di queste chitarre, ovvero il fatto che le corde, in uscita dalla stop bar, ingaggiano gli spigoli della stessa stop bar e del ponte. Utilizzerò questa immagine per cercare di essere più chiaro. Come noterete, le corde toccano dove non dovrebbero. Il problema si potrebbe attenuare sollevando e di molto la stop bar, ma questo porterebbe la mano destra ad assumere una posizione innaturale. Altro problema noto, che risolveremo, riguarda il pick-up al ponte. In pratica, se dovessimo rispettare le quote che Gibson indica come distanza da misurarsi tra il polo magnetico e la corda, quest'ultima andrebbe a appoggiarsi sullo spigolo anteriore della mascherina del pick-up, con gli effetti che possiamo facilmente immaginare. L'immagine dovrebbe chiarire ciò che intendo. Per risolvere questo problema non dovremo far altro che premere la sesta corda, il Mi basso, al 22esimo tasto e sollevare il pick-up quel tanto che basta perché lo spigolo dal lato rivolto verso il manico non sfiori la corda che stiamo premendo. Regolazione avvenuta, effettueremo la medesima operazione anche sulla prima corda, quindi Mi cantino premuto al 22esimo tasto e sollevamento dello spigolo esterno del pick-up fino a sfioramento della corda. Ricontrolleremo che la regolazione di un lato non abbia influito sull'altro e passeremo al settaggio, questa volta dei due poli interessati, che andrà eseguito premendo la corda relativa sempre al 22esimo tasto e portando il polo anch'esso a sfiorare la corda, sia per il Mi basso che per il Mi cantino. Tutto ciò che abbiamo fatto ci condurrà nella condizione di aver azzerato l'interferenza spigolo-polo in maniera tale che, quando a corde montate andremo a regolare l'altezza del pick-up, non avremo collisione tra la corda e la mascherina. Vi assicuro che si tratta di un'operazione semplicissima, più difficile da spiegare che da eseguire. Adesso la prima cosa che andremo a fare sarà quella di liberarci dalle corde e, come vedremo, questa è un'operazione assolutamente necessaria perché propedeutica al passaggio successivo che consiste nella regolazione dell'altezza dei poli magnetici dei pick-up, operazione che a corde montate è assolutamente impossibile da realizzare. Ci occorrerà adesso un calibro per la misura del radius della tastiera. La SG ha radius 12 ed è quindi questo strumento che andremo ad utilizzare. In descrizione aggiungerò il link Amazon per procedere all'acquisto della muta che utilizzo io. Procederemo replicando sui poli magnetici del pick-up interessato dalla regolazione il raggio di curvatura della tastiera. Questa operazione ci assicurerà che tutti i poli copieranno perfettamente l'andamento curvilineo delle corde. Potrete constatare i benefici in termini di suono quando a setup ultimato proverete la vostra nuova chitarra. E ribadisco nuova perché il carattere, i toni, la presenza dei medi miglioreranno notevolmente. La procedura è molto semplice, sviterete i poli per sollevarli, avviterete per abbassarli. Non preoccupatevi se svitando un po' di paraffina uscirà dalle sedi, si tratta di quella che in fabbrica hanno aggiunto perché le viti non grippassero sul corpo del pick-up. L'immagine che segue mostra come che si presenterà l'andamento dei poli a regolazione ultimata. Questa operazione andrà eseguita per entrambi i pick-up naturalmente. Il fatto di aver precedentemente sollevato i poli magnetici posti all'estremità
ci fornisce adesso, per il pick-up al ponte, la possibilità di utilizzare il calibro già sollevato dalla mascherina. Ricordiamoci quindi di non modificarne l'altezza iniziale, cosa che invece, in considerazione dell'angolazione favorevole delle corde, non sarà necessaria per il pick-up al manico. La fase successiva consiste nella pulizia accurata di tutte quelle parti normalmente poco accessibili a causa della presenza delle corde. È consigliabile l'uso di un panno del tipo tessuto non tessuto che non rilasci pelucchi. Altra cosa fondamentale è la lubrificazione del capotasto per evitare, in fase di accordatura della chitarra, quel continuo tirare e allentare le corde perché inceppate sul capotasto. Passiamo adesso al controllo del serraggio delle chiavette utilizzando una chiave a bicchiere che eviti la possibilità di graffiare la verniciatura grazie alla protezione offerta dalla rondella sottostante il dado. Rimettiamo adesso in posizione ponte stop bar per passare alla fase successiva. Fase che consiste nel montaggio delle corde. Come sempre monterò delle D'Addario XL120 Balanced Tension nella scalatura 1046, che vi consiglio di provare almeno una volta perché secondo me è imbattibile per tutte quelle caratteristiche che vanno dalla brillantezza dei suoni alla resistenza all'usura, dalla tenuta dell'accordatura al rapporto qualità-prezzo che non guasta mai. Durante questa operazione risolveremo anche il secondo problema di cui vi parlavo, il fatto che nella SG le corde in uscita dalla stop bar, anziché proseguire verso la sommità delle sellette, toccano la stessa stop bar e il profilo d'ingresso del ponte. Certuni obietteranno che questo sarebbe un non problema, ma io ho notato che il suono impasta meno se le corde toccano semplicemente nei 3 punti dedicati, cioè la sede delle ball hand, la sommità delle sellette ed il capotasto. Per ottenere il contatto dei 3 punti senza altre interferenze, come dicevo, abbiamo 2 scelte. La prima consiste nel sollevare oltremodo la stop bar. La seconda, che è quella che preferisco e che adotterò, è il montaggio wraparound delle corde. Le stesse, in pratica, verranno inserite al contrario di come siamo abituati a fare. Entreranno cioè dai fori lato ponte, avvolgeranno la stop bar e proseguiranno verso il capotasto. La maggiore altezza ottenuta eviterà i contatti non voluti ed inoltre il feedback ottenuto dal taglio della mano che scorre sulle corde scoperte a me personalmente piace e dà più sicurezza. L'annodatura che adotto è quella a singola spira sulla chiavetta con inserimento della corda sul foro posteriore del piolo ed ansa a bloccare appena uscita dal piolo stesso. Ultimato il montaggio delle corde ed accordata la chitarra, proseguiremo il setup occupandoci di uno dei settaggi che più impattano sul nostro modo di suonare. Sto parlando della curvatura del manico. Per ottenere un metodo di misura valido avremo necessità di utilizzare uno spessimetro a lamelle da 1/10 di millimetro. Questo perché, cercando tra la documentazione ufficiale tutto ciò che ho trovato relativamente alla misura da ottenere, è stata la voce non più alto dello spessore di un foglio di carta, no more thicker than a piece of paper, cioè 0,004 pollici, che tradotto in millimetri significa appunto 10 centesimi, cioè 1/10 di millimetro. Per effettuare la rilevazione della curvatura porremo un capotasto al primo tasto della sesta corda, del Mi basso per intenderci, premeremo la stessa corda al 15° tasto ed effettueremo la misurazione tra la sommità del 7° tasto e la superficie inferiore della sesta corda. Se la misurazione, come nel mio caso, non dovesse restituire il valore corretto, avremo bisogno di agire sul truth rod, quella barra che attraversa per intero l'interno del manico della chitarra, il cui scopo è proprio quello di agire sulla curvatura del manico. Rimuoveremo quindi la placchetta di protezione posta sulla paletta per avere accesso al dado di regolazione. Ho parlato di dado, ma si sarebbe potuto trattare di una testa a brugolo o anche di una vite. Dipende dalle scelte del costruttore. Gibson utilizza un dado in pollici ed avremo quindi bisogno di utilizzare l'attrezzo che forniscono in dotazione. Con altre marche sarebbe anche possibile l'utilizzo di utensili standard. Agiremo quindi sul dado o vite fino a raggiungere la quota desiderata sulla sesta corda all'altezza del 7° tasto.
Questa regolazione risulterà particolarmente utile ogni volta che decideremo di cambiare la scalatura delle corde o nel caso di variazioni ambientali di temperatura o umidità. Al termine rimetteremo la piastrina di protezione in sede ed accorderemo la chitarra per passare all'operazione successiva, cioè la regolazione dell'action. L'action è quella cosa che tutti vorremmo fosse il più bassa possibile per migliorare la velocità nei cambi di tasto o di accordo, ma con la quale ci scontriamo sempre perché, se troppo ridotta, finiremmo per far friggere le corde, ma in questo caso ci viene in aiuto Gibson con le quote corrette. Ciò di cui avremo bisogno sarà il nostro fido spessimetro a lamelle e la chiave a brugola o il cacciavite a seconda della scelta del costruttore del ponte, perché è proprio qui che andremo ad agire per sollevare o abbassare le corde, il ponte. La regolazione si effettua su sesta e prima corda ponendo un capotasto al primo tasto e portando il valore misurato tra la parte inferiore della corda interessata e l'area superiore del quindicesimo tasto rispettivamente a 5,64 di pollice pari a 2 mm per il Mi basso e 3,64 di pollice approssimati a 1,2 mm per il Mi cantino. Accoppieremo quindi le lamelle dello spessimetro in modo da utilizzarne il minor numero possibile e ponendola più sottile al centro tra le due più spesse. Solleveremo ed abbasseremo il ponte fino ad ottenere lo sfregamento dolce dello spessimetro tra la corda ed il tasto. Questa è probabilmente la più semplice delle regolazioni, ma anche quella che ci restituirà il feedback migliore quando l'avremo realizzata. Soltanto un'accortezza da seguire: ogni volta che andremo ad agire sul ponte sarà bene controllare l'accordatura della chitarra, questo per evitare che l'aumento o la diminuzione della tensione delle corde porti ad una modifica della curvatura del manico. Tutto qui. Nel caso foste sprovvisti dello spessimetro, metterò in descrizione il link Amazon per l'acquisto di uno di buona qualità ad un prezzo veramente basso. Prepariamo adesso le lamelle dello spessimetro nelle misure da 0,4, da 0,6 e da 0,8 mm, perché andremo a controllare se l'altezza del capotasto è corretta o se lo stesso dovesse necessitare di interventi. La misura andrà effettuata a corde libere e sul primo tasto. Le misure corrette che dovremo ottenere sono le seguenti: un 64esimo di pollice pari a 0,4 mm per la prima e la seconda corda, 1,5 64esimi di pollice pari a 0,6 mm per la terza e quarta corda, mentre quinta e sesta corda dovranno restituire un valore di 2 64esimi di pollice pari a 0,8 mm. Nel mio caso ho trovato la sola sesta corda poco più bassa del previsto, di 2 decimi per la precisione. Non starò quindi a fare nessuna modifica salvo non dovesse interferire con i tasti. In questo caso deciderò se sostituire il capotasto oppure se spessorarlo per ottenere la misura prevista. Attualmente però non noto nessuno sferragliare di corde, quindi penso proprio che la terrò così. Per controllare che il setup prosegua come deve, Gibson prescrive che si attui adesso il controllo del manico. Il controllo consiste nella rilevazione dei valori che abbiamo precedentemente ottenuto quando abbiamo settato l'action. Come ricorderete, avevamo regolato il ponte in maniera tale che, a primo tasto premuto, le corde Mi basso e Mi cantino al 15° tasto raggiungessero un'altezza rispettivamente di 5,64esimi di pollice, cioè 2 mm, e 3,64esimi di pollice pari a 1,2 mm. Queste stesse quote, se tutto procede correttamente, le dovremmo rilevare, stavolta a corde libere, sul 12° tasto. Uniamoci quindi di spessimetro e procediamo alla verifica. Tenendo conto che si potrebbe utilizzare anche un righello, con gli errori di parallasse che comporta, non preoccupiamoci più di tanto se le misure dovessero scostarsi di pochi decimi. In fin dei conti sarebbe lo stesso errore che potremmo realizzare utilizzando uno strumento di misura non appropriato.
Io ho trovato giusto il Mi basso, la sesta corda, appena un po' più bassa. Ciò è dovuto probabilmente al capotasto che, come ricorderete, nella mia chitarra manca di 2 decimi di in altezza. Questo non mi ha comportato nessun problema e quindi lo lascerò così. Siamo giunti alle battute finali del nostro setup. Andremo adesso a regolare la distanza dei pick-up dalle corde, senza dimenticare che grazie all'azzeramento dell'interferenza tra i poli magnetici e lo spigolo della mascherina che abbiamo realizzato in apertura, quando abbiamo copiato il radius della tastiera sui poli, adesso potremo ripristinare la distanza corretta corde pick-up senza preoccuparci delle corde in appoggio sullo spigolo. Ormai conosciamo bene il nostro spessimetro a lamelle e da come ottenere gli spessori di misura. Lo prepareremo quindi per proseguire il nostro lavoro. Agiremo iniziando dal pick-up al ponte e premendo la sesta corda al 22° tasto. Regoliamo la distanza tra la sommità del sesto polo ed il Mi basso a 3/64 di pollice, pari a 1,2 mm, lavorando sull'apposita vite di registro. Avvitandola il pick-up si solleverà, svitandola si allontanerà dalla corda. Sempre sul pick-up al ponte porteremo il micantino, premuto al 22° tasto, a 3/32 di pollice, cioè a 2,4 mm dal polo magnetico relativo. Passando adesso al pick-up al manico, con le stesse modalità del pick-up al ponte porteremo il Mi basso a 4/32 di pollice, cioè 3,1 mm, ed il micantino a 3/32 di pollice, cioè a 2,4 mm. La prima corda, come avrete notato, condivide la stessa distanza in entrambi i pick-up. Siamo finalmente giunti all'ultima delle regolazioni di questo nostro setup, ma dulcis in fundo adesso dovremo confrontarci con il settaggio che richiede più pazienza tra tutti quelli che abbiamo già eseguito. Si tratta in pratica di intonare la chitarra. Intonare la chitarra significa che, per ogni corda, premuta in un particolare tasto, la nota che si genererà dovrà seguire la progressione prevista senza che questa cali o aumenti. Ciò che ci occorrerà saranno un buon accordatore, un giravite ed un capotasto, insieme ad un po' di pazienza come vi avevo già anticipato. Agiremo prima accordando la chitarra e poi ponendo un capotasto al 12° tasto. La nota che ricercheremo sarà la stessa della nota che stiamo suonando a vuoto, maggiorata di un'ottava, quindi se stiamo suonando la corda Mi basso al 12° tasto dovremo ottenere la medesima nota e se ciò non dovesse accadere dovremo agire sulle sellette poste sul ponte, avvicinandole al capotasto se la nota è calante, allontanandole se è crescente. La difficoltà sta nel fatto che ogni volta che gireremo sulle sellette, ogni volta dovremo togliere il capotasto, riaccordare la corda a vuoto, rimettere in posizione il capotasto e controllare a questo punto se la regolazione ha avuto successo. Altrimenti dovremo ripetere la procedura tante volte quante saranno necessarie per ottenere il risultato voluto. È possibile che in chitarre particolarmente affaticate dagli anni o costruite con poca cura, non riusciremo ad intonare perfettamente una o più corde, perché le sellette raggiungeranno prima il fine corsa. In questo caso pazienza, ci accontenteremo di raggiungere il valore più prossimo possibile senza farne una tragedia, salvo la differenza non sia di un tono intero. In questo caso dovremo davvero preoccuparci, ma se dovesse mancare soltanto una frazione di tono vuol dire che faremo di necessità virtù. Alcune raccomandazioni, oltre a quella, non mi stancherò mai di ripeterlo, di accordare di nuovo la corda a vuoto ogni volta che agiremo sulla selletta. Primo, eseguire la procedura di intonazione con la maggior superficie possibile di manico poggiata su un supporto morbido, o la leva che si svilupperà finirà per falsare il settaggio. Secondo, eseguite per 2 volte tutti i passaggi, soprattutto se avete lavorato molto sulle sellette, perché la forza della singola corda è concatenata a tutte le altre. Vi lascio al resto del setup video perché spesso le immagini aiutano più che tante parole.
Io comunque resto qui sul canale a disposizione di chi avesse domande o necessità di chiarimenti. Aggiungo soltanto che se le misure e le conversioni delle quote dovessero sembrarvi tante da non riuscire a memorizzarle, aggiungerò un riepilogo delle stesse in descrizione.